Ciao a tutti ragazzi e benvenuti su MachoRixTutorial Oggi vi faccio vedere una cosa molto veloce Come disattivare il Play Plus Andiamo in alto a destra Nelle impostazioni Dalle impostazioni scendiamo in basso Fino a cercare la voce Utente Account Adesso entriamo su Account Poi c'è Pagamento e Abbonamenti Scendiamo Sulla voce Abbonamenti Qui entrando in Abbonamenti L'unica voce è Playstation Plus Clicchiamoci sopra Se volete annullarlo basta cliccare su Annulla Abbonamento Qui ci dice Vuoi davvero annullare il tuo abbonamento? Perderai i tuoi vantaggi a partire dal 28 novembre 2024 Ok quindi Confermiamo l'annullamento E sappiamo che Nel momento in cui continua Annulliamo l'abbonamento Il tuo abbonamento a Playstation Plus verrà annullato il 28 novembre 2024 Perché sei innovato da poco Confermiamo Nel momento in cui disattivate l'abbonamento Avrete l'utilizzo fino alla discadenza Questo per rispondere al nostro amico Che ci ha scritto Una volta che lo faccio annullo il rinnovamento automatico Non mi leva tutto fino alla fine del mese? O me lo leva subito? No, non te lo leva subito Ma lo puoi utilizzare fino alla fine Dell'abbonamento Che è sottoscritto Che sia mensile o annuale Ok? Spero che il video sia utile Lasciate un like Condividetelo E mi raccomando Iscrivetevi al canale Ciao a tutti E da Majenitz Ciao a tutti